un incontro difficile, sudato, complicato. Sudato no, direi bagnato, in questo caso specifico, molto bagnato per questa pioggia continuamente battente. Manovra prolungata ai ragazzi del Trem, ancora Scalavino. Calvaruso in mezzo, occasione! Parata del portiere dell'Isola, si fa sentire anche il Trem. Scalavino aspetta Molinaro che trova lo scarico per il Calvaruso largo. Calvaruso, cambio gioco. Cutrona, il tiro! Morrione, parati in due tempi. Sì, fortunato del rimpallo, prova a passare ma c'è Molinare ed è contropiede Trem. Scalavino, la allunga per Calvaruso, palla in mezzo, intercetto, occasione importante per il Trem per andare. Calvaruso, aspetta il compagno, il tiro di Calvaruso, possibile il palo. Bella partita, adesso ha pure smesso di piovere, quindi sarà un po' più facile poter seguire la partita. Calò, prova a puntare, Calò, la palla in mezzo sul secondo. Calvaruso aveva l'occasione tra le Isola. Prova a girarsi Pitarresi, contropiede Trem, può andare Runfolo. Calò come una furia sulla fascia. Prova il tiro Runfolo. Con difficoltà la controlla Cutrona. Calvaruso. Calvaruso in mezzo a due, prova a passare palla in mezzo importante. Calò può girarsi, all'indietro! Calvaruso! E ha segnato il Trem! Grandissima la giocata del Trem. Molinaro, Cutrona. Calvaruso in mezzo a due, grande giocata. Calvaruso si ferma, sfrutta la Pozzangher al rimpallo. Ancora Calvaruso e poi Calò che può provare. Esterno della rete però. Pitarresi palla in mezzo, occasione, Cutrona può andare. Cutrona per il Trem, contropiede, Cutrona la mette in mezzo. Calvaruso ancora, il controllo, il tiro, prende il palo Calvaruso. Intanto il giro palla dell'Isola, Catalano può tenere lì, la gira per Catanese. Pitarresi, palla in mezzo, Catalano da pivot, il tiro, Quartararo, paratissimo coi piedi. Molinaro lungo linea per Calvaruso che può puntare. Calvaruso apre l'interno, parata di Morrione coi piedi. Morrione si è impegnato davvero tanto con quel tiro. Due bei portieri quest'oggi, davvero. Calcio d'angolo Trem, palla indietro, Molinaro trova il gol, Mario Molinaro, 2-0 Trem. E viene qui sotto e c'è una dedica speciale di Mario Molinaro. Occasione importante per allargare le maglie e sfruttare l'occasione anche per il Trem. Intanto palla lunga proprio così Calvaruso porta libera, Calvaruso e trova il gol, quello che serve al Trem per mettere in ghiaccio la partita. Cristian Calvaruso va lì sotto ad abbracciare i compagni dalla tribuna. È l'unica occasione per poter provare un po' ad allargare le maglie e a creare occasione. Pitarresi trova il gol, infatti è proprio questo il gol dell'Isola, 3-1. Risponde così l'Isola calcio a 5. Pressione del Trem di Grazia e poi Morena, sempre il numero 5 dell'Isola, cerca di impostare molto bene largo. Catalano, il tiro, gol, palo rete, 3-2. Adesso la partita si riapre davvero. Morena, palla lunga, interessante per Arato. Arato può andare, partita davvero bella e complicata. Morena, attenzione Morena, trova il gol del pareggio. L'Isola 3-3. Meritato, decisamente meritato questo pareggio. In mezzo va l'Isola, Pitarresi protegge. Ancora, attenzione, Maniscalco in aria, Maniscalco, Quartararo e il gol. È il gol dell'Isola. E adesso è chiusa. Catanese. Trem 3, Isola 4. Palla fuori, messa 3, deve essere battuta velocemente. Calvaruso. Cutrona, pressato da Arato. E finisce così con il Trem che perde in casa contro un ottimo Isola.